Benvenuti al videocast dell'Istituto Italiano di Cultura di San Paolo in occasione della 25esima settimana della lingua italiana nel mondo. E oggi abbiamo il piacere di accogliere una leggenda del calcio, un nome che evoca ricordi indimenticabili in Brasile e in Italia. E stiamo parlando di Careca, Antonio Careca, che è l'attaccante che ha fatto sognare milioni di tifosi a Napoli, giocando proprio al fianco di Diego Armando Maradona. E oltre a essere stato chiaramente un campione, un fenomeno sul campo, la sua esperienza italiana è un po' l'esempio di come lo sport, la cultura e la lingua riescano a creare legami profondi e molto duraturi. Oggi Careca ci racconterà un po' e come l'italiano, ma perché no, il dialetto napoletano o il napoletano che è una lingua vera e propria, sia diventato un ponte per connettersi a una città, per connettersi ai propri tifosi e poi a un'intera nazione che è l'Italia. E quindi, Careca, il titolo di questo videocast poi è Ti va una chiacchiera? Ti va una chiacchiera in italiano? Sì, sì. Comunque ti dico che è sempre un piacere, no, stare con voi, poi di provare a parlare ancora il mio italiano o un po' in napoletano, però ti dico che sono stato vissuto 6 anni lì, no, a Napoli, poi ho girato anche in Italia sulle partite che sempre abbiamo fatti fuori casa, però vivere a Napoli è proprio una città molto particolare, no? Perché poi addirittura ci sono tutti impiegati lì, sono tutto napolitano, tutto lì di provincia, e so parlavo in dialetto. Esatto. Mi ricordo che c'era Di Meo, che era un massaggiatore, no? Lui era di Pozzuoli, che anche lì c'è un dialetto che non si capiva Un proprio dialetto un diverso cacchio, da quello di Napoli, giusto, quindi era difficile, ancora... molto, ancora più difficile. Ma comunque io sono così, io quando sono arrivato lì, 87, no? È chiaro che tu trovi difficoltà all'inizio, però c'era un amico Gerardo Landulfi, che era anche un corrispondente da Guerin Sportivo, no? Che era una rivista molto forte, no? Sul calcio, non solo in Italia ma in tutta l'Europa. E lui mi ha aiutato tantissimo in questo fatto, perché a me ho detto, Gerardo, no? Diciamo di Gerardo, tu mi devi mi dare quelle piccole parole di come dare un passo, un passaggio di prima, di schierda, di direita, no? Mi dà cosa di pratica in Di campo. sopravvivenza in campo, Ecco, proprio. ecco, perché poi non ti preoccupare, perché poi con i piedi sono sicuro che parlerò meglio con i piedi che con le bocche, no? Ma comunque è andata così. Ma ti dico che all'inizio sì è una difficoltà enorme perché anche se è una lingua non è difficile, poi è bellissima, però l'accento, no? La pronuncia, no? Che si deve pronunciare bene perché sennò diventa anche un altro significato. Ma comunque sono stato molto felice, abbiamo divertito tantissimo, secondo me più in campo che parlare, no? Che Ma come parlare, poi ho sì. trovato Diego, come tu hai detto, che Diego parlava lì, parlavamo un po' portugnolo, poi un po' mesclato così, ma poi abbiamo cominciato a parlare italiano e poi anche quando siamo smesso sui telefoni, cose, sempre parlavamo di italiano. In italiano. Então, ti dico che è stata un'esperienza molto, molto bella. Ma proprio per questo, perché proprio Gerardo, la prima volta che l'ho contattato, Sì, lui mi ha detto, ma Careca non parla propriamente l'italiano standard, lui parla il napoletano, quindi tu ora sei orgoglioso di parlare questa lingua. No, non è che riesce a parlare qualcosina così, ma è bello perché è che o napolitano, no? Loro mangiano un po' le parole, no? Sì, Allora le fa sulla metà, ma comunque è così, che era come io andavo a mattina a fare gli allenamenti, e poi c'era il pomeriggio, io non andavo a casa, no? Perché poi avevo i bambini piccolini, no? E io rimaneva sempre lì, mangiava lì a Soccavo, che è il centro sportivo nostro, sì.
E poi stava sempre con loro, c'era un ragazzo che curava il campo, no? Il campetto, Sì, no? Queste cose, si chiamava Picconi, ma lui parlava proprio una cosa che ma non si capiva proprio niente, lui già c'era un po' di età, però io stavo sempre con lui a casa sua e lui viveva proprio lì al centro sportivo. Poi questo di me, poi c'era Carmando che era lì di Salerno, che anche è un personaggio lì che era proprio a fianco a Diego, no? Anche sui mondiali che è andato con l'Argentina, però è un massaggiatore, un grandissimo, una grande storia. Sono stato questi ultimi tempi lì, fa un 3-4 mesi sono stato in Italia, a Napoli, lì ho trovato. Di me già purtroppo già non sta con noi, no? È morto, però la immagine tutta di questa gente ti dico che è stata fantastica, fantastica di ricordare questi amici. molto bello perché poi già mi hai detto che all'inizio è stato molto difficile, quindi era un ostacolo all'inizio questa lingua, ma poi può essere che si sia trasformata in un'opportunità. Sì. Cioè, raccontaci di più proprio di come hai imparato a comunicare con i tuoi compagni di squadra, con l'allenatore, poi dentro e fuori al Eh, campo, e se hai anche degli esempi, no? sì, Di sì. scambi di questa lingua. Io quando ti ho detto no, che sono arrivato all'87, no, siamo andati subito ho fatto esami medici, poi Sì, siamo andati a Madonna di Campiglio, no, a fare il sì, ritiro, ritiro. no? Poi non c'era, perché prima c'era Diego, no? C'era Maradona, poi sono arrivato io, poi è venuto Alemão, che è un altro brasiliano che già vivia in Spagna, né? Giocava nell'Atletico di Madrid. E poi è diventato anche più facile, ma all'inizio no, sono stato proprio da solo, tutti italiani lì, io non capivo proprio niente. Niente. Hanno mi contrattato un interprete che Mhm. chiamava, non so se è vivo ancora, Dos Santos, so di cognomi, però lui viveva a Zurigo. Ok, E a lui, Zurigo, ok. però lui lavorava con musica, Ah, ok. non capiva proprio un cacchio, niente, non capiva niente di calcio. Ok. Allora abbiamo cominciato un po', ho detto, oh, Dos Santos, a me mi serve cosa? Tu parla con il mister, che era Ottavio Bianchi, e tu fai la traduzione il più semplice possibile, tu mi fai la traduzione che io capisco in campo. Allora, Ottavio Bianchi, il primo anno, ho giocato anche con la numero 7, con la maglia numero 7, che c'era Bruno Giordano, io ho lasciato Esatto. lui con giocare con la maglia numero 9 perché già c'era secondo me è stato uno dei più forti che ho conosciuto come italiano, e con una personalità, con una tecnica. Ho detto, no, tu giochi con il numero 9, gioco io con il Esatto. 7. Boh, abbiamo diventato amici, questi giorni che sono stato lì abbiamo divertito perché poi è una persona che mi piace assai. Il fatto di Dos Santos, parlavo con mister e lui faceva la traduzione, però qualche traduzione un po' storta, però capiva. Però c'era un giorno che stavo già a Lodroni, più giù lì da Madonna di Campini, e io vedevo lui che stava parlando con Ottavio Bianchi, ma così da 1 minuto, 2 minuti. Ho detto, ma tu mi devi tradurre. Se lui fa, io voglio che Antonio rimane lì alla destra, poi va a centro. Tu mi fai questo, lui vuole che tu stai a destra, però in situazioni così la palla a sinistra, tu fai il coltello, no? Da noi fai il faccone, ma fai il Ok, il coltello e coltellone. anticipa i difensori. E lui non mi faceva la traduzione. Ho detto, oh, ma tu stai parlando da 2 o 3 minuti, non mi fa la traduzione? No, aspetta. E continuava a parlare con misti. Ho detto, oh, ma così è impossibile, cacchio. Bom, lui è finito, lui ha detto, no, è che io stavo parlando con Ottavio Bianchi, lui, no, il interprete. Ma tu non devi parlare con lui, tu devi ascoltare e passare a me. Lui ha detto, ma perché Antonio deve stare sulla destra larga, poi andare il centro per avere un'opportunità, una palla, gol? Perché lui già non rimane lì, centrale, che è più facile per lui. Io ho detto, ma mamma mia, ma non è così, io devo fare una finta, devo fare qualcosa da Ok. cercare, questo è un sistema tattico di cose. E lui no, no, ma Antonio perché non è meglio che Antonio sta lì più vicino alla porta, perché lui deve stare a destra.
Io e il mister non facendo la traduzione, però lui non mi traduzia, no? Ah, Quando ha ok. cominciato a tradurre, no, non l'ho capito, mister, no, non ti preoccupare. E uma settimana dopo l'ho mandato via, falou, no, vai a Zurigo a fare un po' di musica, traduzione di musica, perché tu non mi servi qua. Ma comunque abbiamo divertito, siamo stati quasi 2 settimane, Ah, quasi due no, 10 giorni, settimane. 10 giorni. Ho detto no, no, non ti preoccupare, perché poi è arrivato Diego, no? Diego è arrivato la seconda settimana, Ok, la prima settimana subito. Diego non stava con noi, che era ancora in vacanza. Ali è diventato più facile perché un po' né, di castigliano, di spagnolo, capivo un po'. Allora poi è diventato tutto più facile, ma questo Dos Santos eu mi ricordo come se fosse oggi, mamma mia, Dio mio, mi ha dato un lavoro. Ma Due comunque so, settimane, quindi, diciamo. 10 giorni, mamma mia, proprio Quindi l'interprete, diciamo, ha creato più più difficoltà più difficoltà che perché lui voleva facilitare capire, il ma lui ho tutto. detto, ma tu non hai dato mai un calcio, ma che cacchio vuoi sapere di cose? Mi passa che io mi metto d'accordo, ma comunque abbiamo divertito, poi non l'ho trovato mai, lui è sparito, non so. E lui era di San Paolo, lui viveva qua a San Paolo, poi è Era andato lì a fare un paulistano? lavoro a Zurigo Un di produttore musicale? opera, no? Di opera, traduttore di opere, di cose. Mamma Ah. mia, è proprio difficile Ah, ok, diciamo che era un appigliare un campo costume. completamente Un differente. avventuriero, non so come dire. Sì. Eh, E appunto, cioè, hai parlato del fatto che poi sul campo è stato tutto più semplice perché il calcio alla fine, un po' come la musica, sì, però il calcio ha un suo linguaggio universale, quindi fatto di gesti, un sì, po' di sì, intese, e quindi pensando al fatto che tu sei stato con Maradona, ma anche con Giordano, ma quello che sì. avete fatto tu e Maradona è stato pura poesia, no? Magia, La parlando magia appunto di che magica. a E magia è stato né, con Maradona, Giordano, no, no? esatto, Magica, né? magica. Con Careca. E quindi raccontaci però un po' di questa poesia anche linguistica, no? Calcistica e linguistica, perché parli di questa anche, no, commistione di lingue, di questa unione. Ma è sul fatto di anche non sapere l'inizio, no? Di capire o di fare capire le persone, però era una cosa più facile per noi quando giocava il pallone. Sull'allenamento è facile, che devi fare un giro di campo, 3-4, tu capisci subito. Però in campo, non so, il fatto di parlare un po' quello basico, però di capire anche, di avere anche la sensibilità di quello, di Diego, una hora che lui mi guardava, sapeva che io dovevo anticipare, dava anche io l'inizio per lui di creare qualcosa. E Bruno Giordano è la stessa cosa, però era molto intelligente. Era un po', io chiamavo lui come un sudamericano, perché è molto intelligente, era uno, due, sono tutti la finta stretta. Diego perché giocavamo io e Bruno avanti, e Diego che veniva, che faceva il numero lì, assistenza, di cose. Allora abbiamo divertito, per questo che è stato poi creato questa Magica. magica che ha incantato sicuramente a tutte, non so, a Italia, i napolitani, è proprio, mamma mia, sono proprio innamorati di questa Sì, magica, ma penso che tutto il mondo, perché l'epoca nostra, il calcio no, italiano era il numero uno del numero uno. Era mondo. il più ambito E proprio c'era, come... giusto perché c'era poi, prima è iniziato con 1 stranieri, poi al secondo e poi ha aperto il terzo, no? Poi adesso il mercato come europeo che è liberato, ma comunque abbiamo trovato tantissimi giocatori là lì, proprio noi che avevamo Diego, io, poi Alemão, poi il Milan con gli olandesi, con Gullit, Van Basten, Rijkaard, i tedeschi na Inter, Lothar Matthäus, Bremer, Folle, o alemão jogava na Roma, na Juventus, Platini, tudo com esse astro grandissimo, no? Che sicuramente hanno fatto anche la partecipazione nel mondiale di 86, no? Mhm. Come a Franza, come a Germania, anche Italia, e Brasil, che sono andato nesse mercado italiano. E era sempre um campeonato muito equilibrado, não? Muito forte, equilibrado,
però c'era sempre la potenza, né, che era il nord, no? Che era la Juve, Juve. no? Che era Agnelli, tipo il Milan che era di Berlusconi, tutta questa cosa qui, c'era questa influenza, però da noi avevamo questa magica, anche gli altri giocatori italiani che erano anche bravi, come De Napoli, che ha giocato anche poi in nazionali, Salvatore Bagni, poi è venuto Gianfranco Zola che ha fatto anche una storia lì grandissima, Ciro Ferrara, un sacco di italiani Gli molto italiani molto importanti forti. che hanno lasciato più forti queste squadre, che abbiamo vinto quello che abbiamo vinto, però potevamo vincere anche di più. Però il problema nostro magari era una rosa stretta, no? C'avevamo una squadra, però non una squadra, una rosa di 20 giocatori così, perché una volta faceva male Bruno o Diego, c'era i ragazzi però ancora non era Non pronto c'era, così. ok, un E poi c'era ricambio che un poteva... ricambio così subito, da livelli di cosa, però con tutto il rispetto, ma poi c'era la Juve che era forte, Forte. con tutte le cose come il proprio Milan che premeva i tridenti loro lì, olandesi, erano molto molto forti. Poi c'era Paolo Maldini che stava iniziando, c'era Baresi, c'era Tassotti, c'era Carlo Ancelotti, che adesso è il nostro allenatore nazionale, poi c'era Donadoni, c'era molta gente forte nel Milan, ma comunque abbiamo divertito, come si dice, abbiamo divertito assai. L'avete anche battuta, ma queste squadre sono state anche battute. La tua Sì, prima tripletta è stata con la Juventus. sì, sì. Quindi... Ti dico che fare la rivalità più grande sicuramente è Napoli-Juve. Io ho avuto questa opportunità di fare 3 gol lì, abbiamo vinto anche na quarta di finale, abbiamo vinto una partita con loro storica perché abbiamo perso lì 2-0 e poi abbiamo vinto in casa, siamo andati in semifinali, poi finali siamo riusciti a vincere la Coppa UEFA, no? Sì, Che è la Coppa anche UEFA poi. una cosa molto importante, che è un scudetto fuori all'estero, che ha dato anche la Se non mi importanza. sbaglio era l'89. 89, poi 90 Poi abbiamo 90 la Supercoppa italiana. secondo scudetti, Il secondo la scudetto. Supercoppa che è stata anche con la Vabbè, tu Juve. c'eri che hai contribuito, diciamo, al secondo scudetto della storia del Napoli. Sì, Quindi... sì. Comunque io dico sempre così, che vincere, no, in quella epoca, oggi è cambiato tantissimo, magari possiamo anche parlare un po' di questo momento del Napoli, ma comunque vincere in quella epoca lì, il Napoli che abbiamo vinto lì 2 scudetti, vale per 10, 12, perché era molto, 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 molto difficile. Era No, molto immagino. difficile. Era molto difficile. E quindi Non solo in campo, ma anche fuori. Né? Qualche dubbio non era per noi, ma sì per la Juve. A qualche dubbio, un rigore? No, no, per il Napoli no, per il Juve rigore. Allora, ma era così. Va bene. Io appunto non parlo della mia squadra, poi possiamo... Ma tu sei milanista o... Io sono juventino. Ah, juventino, allora tu capisci ma io bene. sono in vesti istituzionali e neutre, qui parlando della lingua italiana, Sì, però appassionata di calcio. E ritornando a Napoli, quindi non al nord, ma spostiamoci appunto nella città partenopea, appunto la città di Napoli è un'espressione unica dell'italianità, cioè in generale è proprio il simbolo dell'italianità. Tu attraverso la lingua, la cultura, il dialetto, sei riuscito un po' di più a capire proprio la città, questa cultura napoletana, il loro calore, la passione e poi riuscire a diventare uno di loro, e direi che ci sei riuscito, in un certo senso. Sì. Il problema non è un problema, no? Perché questa è una cosa di napoletani, che è uno così che ama il calcio, che ama il giocatore che fa la storia, che ha cambiato la storia loro. Allora, tutto questo, come proprio Diego. Diego era molto, ma molto di più. Perché lui non poteva uscire per fare una passeggiata sul lungomare, fare qualcosa così. Io provavo di essere
uno come loro, così, normale. La domenica vado in campo, o mercoledì di sera quando c'era il corpo, ma domenica andavo in campo ero careca. Io volevo essere così come Antonio, o anche come Careca, ma per uscire per la strada, per fare un pensiero, non c'era come. Perché il tifoso era un pazzo, perché voleva toccare, voleva fare una foto, voleva fare un autografo, voleva stare vicino a noi. E poi in epoca non c'era questo aereo privato, non c'era nada. Noi per andare fuori a Norgia, a Roma, andavamo di aereo normale, che va tutti quanti. Allora era una difficoltà enorme per andare a cena, per mangiare qualcosa. Noi andavamo di casa alle 2 di mattina per mangiare. Quando i ristoranti stavano chiudendo. Stavano chiudendo, sì. Eravamo lì perché poi non c'era il telefonino. Esatto. Pensa solo, ma se c'era il paparazzi, quello di fotografi, però non c'era il telefonino. Era una difficoltà enorme, però io capivo che così, anche Diego capiva, però lui sentiva un po' una pressione, una pressione, no? Perché anche magari lui voleva trovare il tifoso, stare lì a lungomare, lì a Margellina, per fare una foto con le parole, ma nessuno lo lasciava cosa, no. Perché la passione era molto, ma molto più grande che magari che lui, che loro. Dice, no, è l'unica volta che posso toccare lui, io posso fare una foto da vicino. Noi no, non era così. Noi volevamo stare molto di più con loro, ma i napoletani non sono così. Per questo che oggi ancora, che Diego già fa un tempo che è andato via, però se tu vai a Napoli, dappertutto, dove si cammina, in negozio, in ristorante, foto di Diego dappertutto. Tutto, sì, sì. Então non c'è come dimenticare questa storia nostra. È chiaro che lui è stato imperatore di tutto, perché lui ha cambiato tutto un sistema che il sud soffre un po', come anche qua c'è il nord e il sud, c'è quella rivalità, ma siamo tutti umani, tutti noi vogliamo uno e gli altri bene, però era difficile, ma io ti dico che anche come chamavamo di macchina, no? Una macchina, però il percorso nostro che dovevamo andare a Soccavo era sempre lo stesso, allora c'era un sacco di gente guardando sul semaforo, che si fermava e andava lì per pigliare l'autografo. A volte siamo cambiati un po', lui ha comprato una barca, abbiamo cominciato ad andare nel mare, ha cominciato a fare la fila sul mare, tutti quanti con la barca che voleva saltare da noi per pigliare un autografo. È una pazzia. Anche in barca, quindi eravate circondati. Pensavamo che era più tranquilli, no, è diventato anche un macello, mamma mia. Ma comunque io ho vissuto lì 6 anni, 4 anni con Diego, ma io ti dico che io vado molto volentieri, torno sempre quando posso e ti dico che esco così, metto solo un cappellino, occhiali. Quindi ancora è difficile uscire. Sì, però mi piace di più perché ultimi, non che ha fatto bene, no? È una cosa che questa pandemia ha distrutto un po' noi, però sulla pandemia c'era la mascherina, c'erano gli occhiali, c'erano anche i cappellini, poteva uscire un po' più tranquillo. Camuffarvi, sì, giusto, ma comunque è sempre bello. Io gli ultimi, a maggio che sono stato, sono andato anche a stadio, per andare allo stadio c'era difficoltà per parcheggiare, allora tu devi fare una camminata un po' lunga. Io ti dico che è difficile, però è bello, perché pensa io sono andato via in 93, ritorno questo anno che io sono ritornato lì, ancora loro parlano di Antonio Careca, vanno sui stadi. Questa è una gioia. Anche più giovani? Sì. E questo è bello. Quella è bella perché c'è una storia che è del nonno, il papà, del zio, e conta questi ragazzini, che aquella vecchia epoca nostra, aquela glória, aquele scudetto, il primo scudetto che vale di più, il secondo, venuta, Coppa UEFA, adesso c'è già il quarto scudetto, no?
Comunque io ti dico che sempre il primo è sempre, no, più, c'è un valore molto speciale. Io ho vinto subito il secondo, ma mi sento un napoletano per questo, per questa passione. Io dico sempre che loro o è uguale o forse qualcosina in più fanatico che i brasiliani sul calcio. Loro sono Sì, pazzi per il calcio. infatti qui dicono che sono pazzi per il calcio, ma anch'io penso che in Italia ci sia un fanatismo ancora, Sì, secondo me sì, è sono un proprio fanatismo maggiore, maggiore, esattamente. sono Però è bella proprio... questa cosa dei giovani perché c'è questa trasmissione della memoria come se fosse un racconto epico, Sì, no? Che sì, si racconta di generazione in generazione, quindi ecco che rimanga un po' il ricordo. Mi hai fatto pensare alla pandemia, se non sbaglio, che Totti è un po' così a Roma, no? Totti non sì, può uscire di sì, casa. sì, E mi sembra che durante la pandemia, appunto con un cappellino, una mascherina, sei riuscito ad andare in giro sì, per Roma indisturbato, poi qualcuno forse l'ha riconosciuto, ma è la prima volta che si è potuto godere la sua città, forse. eh. E, Ma è insomma, così, ma non è solo con noi lì a Napoli, è chiaro che noi stiamo parlando un po' guarda, in generale d'Italia, di cultura, ma io c'ero uno che vive vicino a casa mia lì a Campinas, che si chiama João Paulo. João Paulo giocava del tempo, una época, in 89, 90, giocava nel Bari, no? E abbiamo trovato, sono andato a un anno, 2 anni fa. No, abbiamo trovato prima da pandemia, che è stato 2019, 2020, poi 6 mesi fa siamo stati anche a Bari. Lui non può lui uscire non può uscire. na città. Lui va lì su un bar, su un ristorante, dove c'è un po', perché lui è anche una fisionomia, no? Molto Non è riconoscibile. cambiato, allora è Ok. facile di riconoscere. È impressionante, non è solo in Napoli. Napoli è chiaro che è stato il più forte, più grande, il più genio di cose che è stato Maradona, che per lui sicuramente ha sofferto un po' di questo fatto di poter uscire come uscire in Argentina o in Brasile, che è stato un paio di volte a casa mia, ma anche qua, quando guardavo, ma sei Diego, sei Diego? Sì, ma è cacchio, ma che sta facendo qua in Brasile? Qua? I tifosi anche qua, ma però i napolitani è proprio una cosa che louca, pazza, pazza. È molto bene. E, ma appunto, sempre tornando un po' alla lingua italiana, credi che l'italiano per i brasiliani sia più facile da imparare per una questione di vicinanza culturale, di carattere, di temperamento? C'è Sì, questa facilità magari? sì, sì, e poi c'è anche sul fatto di anche gli abiti, no? Di cose, di gesticolare un po'. E noi a San Paolo, principalmente a San Paolo, né, c'è una comunità di grandi, no? Italiana. Noi abbiamo qua la zona qua di solo italiani, cosa. Allora, questo c'è questo rapporto più, si va in campagna qua di San Paulo, anche c'è un sacco né, di italiani che è venuto per lavorare sull'agricoltura, di cose. Allora, vicino a Campina sono tantissimi italiani, allora già Sì. avevo questo, un po' questo rapporto, però non così con una No, frequenza di certo. cose, però io ti dico che forse questa opportunità già di convivere un po' qua sui ristoranti, su tutta questa cosa, è diventata un po' più facile Più per noi. facile. Sì. E c'è un'espressione, una parola in napoletano o nell'italiano in generale che un po' ti è rimasta nel cuore, che magari No, adesso usi io ancora? io sono di campagna, sono di Araraquara, no? Da San Paolo a Araraquara Sì, sono 300 km, 280 e qualcosa. Io sono cresciuto per la strada, giocavo il pallone per la strada. E ha una parola che mi marca molto, che il significato, no? Più o sì? meno è la stessa cosa, è scunizzo, no? Sconnizzo. Che è ragazzo di rua, no? Rua, Di rua, sì. di cose, scunizzo. Então, quando andavo anche lì a Napoli, lì su quartiere spagnolo, sulla cosa, vedevo quei ragazzini giocando sulla strada, a Margellina lì, scunizzo, scunizzo. Voglio, è troppo bello, cara.
io penso sì, o Iscunizzo acho Perché è che quella parola che faceva da ponte, no? Fra queste tue due esperienze, no? sì, sì, secondo me Creava... sì, perché mi ricorda perché mia madre, mio padre anche ha giocato calcio, né? Però noi in epoca c'era un po' più di libertà di essere creato sulla strada così. Oggi è cambiato tantissimo il Cambiato. mondo, anche in campagna anche è un po' più difficile. Ma io era sempre per la strada, dovevo andare a scuola e uscire da scuola, qualche campetto che si trovava lì in una terra battuta, fermavo lì, giocavo. Poi arrivato con con la divisa, no, da scuola, tutti sporchi. Mia madre, mamma mia, ma dove sei na scuola? No, sono andato in scuola, poi siamo andati a Poi fare la partitella, no? Ma è così, per questo che Scunizzo è così, la pronuncia non so se è, ma Scunizzo è proprio questa. sicuramente mi marcò abbastanza. Bellissimo. E appunto il napoletano mi sembra perfetto e ti va, cioè adesso concludendo un po' questa intervista, ti va di aiutarci a ripetere un pezzo di una canzone di Massimo Ranieri in napoletano? Magari ci provo io e poi Ah, dopo ci ma puoi provare tu. eh, Ma io ti posso pure a far me leggere, così, ce l'ho qui per già pronto, ce l'ho qui. c'era una, appunto, volevo ricordare, c'era di... No, io l'ho visto una, è, brava, è bellissima questa, ma non so se riesco, ma c'è una, no? Che era di, che possiamo anche poi, che è Sì. di Pino Danieli, che noi stavamo molto con Pino Danieli, no? Ah, Che era Napoli mia, ah. Napoli mia, è molto bello. E lui era sempre con noi, mio Pino, anche Lucio Dalla era sempre lì, andava a guardare la partita. Era os Ramazzotti, stava iniziando, era un bambino proprio. Veramente. Pensa só, poi è diventato anche un fenomeno. Vedi che la musica poi... Ma la musica, il calcio, le Eh, cose è sempre... Ma di Massimo, boh, io non questa è sono così. una... A me mi piaceva molto la percussione, non so Sì. come percussione. Poi c'era Coragini, che ha giocato con noi lì, acho che 89, 90, che era, piaceva la chitarra di cosa. Allora io andavo un po' na percussione, però per parlare già era difficile, pensa solo per cantare. Ma quindi suonavi anche? Sì, mi piace fino Suoni? a sì, un po' di percussioni, di cosa mi piace. La batteria è molto più difficile, no? Oggi c'è un strumento più come cajón, che è peruano, è un strumento, coisa che si fa un po' più come a batteria, però è più semplice, no? Perché la batteria tu devi usare il piede sinistro, destro, a mano, né? È molto più difficile la coordinazione, ma comunque sulla percussione a te andava bene, ma però, mamma mia. Poi Comunque c'era Pipin di Capri, Peppino di che Capri. stava sempre con Sì, noi. Per questo che dico, lei il calcio, la musica musica. è sempre... Beh. Non è che il tempo passa per tutte, no? Uno purtroppo... Ma Eh, chissà, io, quello che ho detto prima, che ce l'ho tre nipoti oggi, uno di 12 che è Davi Luca, uno di 9 si chiama Antonio come io, e uno di 6 anni si chiama Matteo. Speriamo, chissà, eh, dove possa perché no? portare avanti questa storia aí del nonno. Beh, Speriamo. ti piacerebbe Sì, quindi molto, molto. È se che sono portassi... giovane ancora, ho una pressione grande perché, chi è il tuo nonno? Tu, Antonio Calè, chi è Ma io mi auguro, loro hanno una facilità per giocare, per praticamente quasi tutti i sport loro sanno fare come faceva io una volta. A me mi piace giocare a tennis, di pallacanestro e meno male che ho scelto il calcio, così è stato meglio. Beh, è stato meglio per tutti, mi sembra. Buona, buona, buona. Possiamo dire che è stato meglio Sì, per tutti, sicuramente. Beh, grazie mille, è stato molto bello ascoltare Careca, quindi la sua esperienza al Napoli,
il suo legame con la lingua italiana, col napoletano, con i suoi compagni di squadra, anche aneddoti che non conoscevamo e anche le storie, no? Con i musicisti. Quindi ti ringrazio moltissimo per Grazie. aver in qualche modo accettato l'invito a partecipare a questa intervista. Noi ti aspettiamo sempre all'Istituto Italiano di Sì, Cultura perché la prima volta io ti ho incontrato qui Sì, durante un nostro evento. No, ma E quindi grazie mille, ti siamo molto grati. grazie, ti ringrazio. E noi, come qua in Brasile, si fa la feijoada, si fa lo churrasco. E lì a Napoli ho subito già imparato e mi è piaciuto assai. Stanno gli spaghetti a vongole, non solo io come tutti i figli, ma c'era la biondina mia, la Ellen, no? Che era piccolina, mamma mia, come mangiava questi spaghetti a vongole. E dico che anche oggi, quando andiamo sui ristoranti qua in San Paolo, o dappertutto che troviamo, o quando arrivo a Napoli, tutti quando spaghetti a vongole, Vongole. spaghetti a vongole. Ah, che Abbiamo poi la mozzarella, no? Che anche c'è la storia nostra nel Napoli, lì a Battipaglia, lì tutta una tutta la regione di parte cose attorno che è meravigliosa. che è bellissimo. Ma ti ringrazio e ci vediamo presto. Prestissimo. Vediamo. Ciao, ciao Prestissimo. Leo. Vediamo.